Rimuovo lichemi, intaglio i giorni disegnati sulla seta, di fronte vado creando, nel tramonto senza sole, nel tramonto mare e cielo, nel tramonto che ho voluto. Ci candaglio ad occhi chiusi con dali di memoria, preguento tani di cerniore, rimuovo lichemi da madrevole, sosto, al limite del Fiatoli, in Aplea, sul più bel sogno che ho vissuto. Intanto, sulla costa, si accendono le luci del presente, e il trio di carico di dubbi, dai lo cervello, lasciando vincere l'attesa.